Per Cesena, Perugia, Antonello Brughini. È la prima volta di Bisoli da avversario nella sua Cesena. Qui il tecnico di Porretta Terme ha ottenuto 3 promozioni, è un vero idolo e amatissimo da tutti. Oggi alla guida del Perugia Pierpaolo Bisoli proverà a fare lo sgambetto ai romagnoli, ai quali è stato restituito un punto di penalizzazione dalla Corte d'Appello federale. Il Cesena è quinto in classifica, il Perugia è nono. Subito le formazioni, partiamo dal Cesena di Massimo Drago. Gomis è il portiere, Perico, Lucchini, Magnusson e Rezzetti in difesa, Chessier e Cascione in mediana, Ciano, Sensi e Ragusa a sostegno dell'unica punta che è Djuric. Dall'altra parte, come detto, c'è il Perugia. Bisoli alla fine ha scelto questi 11: Rosati tra i pali, Belmonte, Volta e Marco Rossi in difesa, Del Prete, Rizzo, Percic, Zebli e Spinazzola in mezzo al campo. Il tandem d'attacco è formato da Ardemagni e Aguirre. Dirige l'esperto Renzo Candussio di Cervignano del Friuli, per lui 145esimo gettone in Serie B. A Cesena il cielo è parzialmente coperto, intorno ai 10 gradi la temperatura studio. Sensi, Cascione e poi il numero 28 Camillo Ciano delle Cesena per questo calcio di punizione in favore della formazione romagnola. Siamo all'8° minuto, il fischio del direttore di gara alla conclusione del numero 5 del Cesena, palla che colpisce l'esterno della rete, brividi comunque per Antonio Rosati. Come detto siamo all'8° minuto, ancora 0-0 tra Cesena e Perugia. Nel primo tempo meglio, decisamente meglio il Cesena, più determinato e soprattutto più pericoloso con Sensi e con lo stesso Ciano. Dal 42esimo del primo tempo Perugia in 10 uomini per l'espulsione di Percic per doppia ammonizione. All'intervallo è stato esposto un gigantesco striscione dai tifosi romagnoli della curva mare, una ventina di metri, per ricordare Marco Pantani. Attacca intanto il Perugia e c'è il vantaggio della formazione umbra con Matteo Ardemagni, cross dalla destra, stacco di testa perfetto dall'interno dell'area piccola di Ardemagni e dunque nulla da fare per Gomis. Passa in vantaggio a sorpresa il Perugia, come detto, con un colpo di testa ravvicinato di Matteo Ardemagni. La nuova situazione allo stadio Dino Manuzzi: Cesena 0, Perugia 1, la rete di Ardemagni. Studio 14 minuti alla Manuzzi, Cesena 0, Perugia 1. Dunque nel momento migliore della formazione di casa, la squadra allenata da Massimo Drago, è arrivata la rete del Perugia, la rete firmata da Matteo Ardemagni. C'è stato un cross di Del Prete dalla destra, il colpo di testa ravvicinato da non più di 4-5 metri di Matteo Ardemagni, palla in fondo al sacco. Nulla da fare per Alfred Gomis, per Ardemagni, 7° gol in questo campionato, ma 2 minuti fa romagnoli vicinissimi al pareggio con una conclusione in diagonale di Djuric. Sembrava dentro, almeno dalla nostra postazione, il pallone che è uscito davvero di pochissimi centimetri. Adesso naturalmente il Cesena attacca praticamente a pieno organico, Cesena anche in superiorità numerica dalla fine del primo tempo per l'espulsione del Perugia di Pircic. Adesso seguiamo l'azione di Falco, lato corto dell'area di rigore, il tentativo di Djuric di testa, pallone che termina alto sulla traversa. 16° minuto, Cesena 0, Perugia 1. Studio 0 e la il pareggio del Cesena al 33° minuto con Falco, un gol straordinario, cambia dunque il parziale allo stadio Manuzzi. Cesena 1, Perugia 1, ha segnato Falco. A te la linea, Vallone. Cesena, dove quindi la situazione è cambiata, adesso siamo in parità, Cesena 1, Perugia 1, la rete molto bella di Filippo Falco, una gran botta in diagonale appena dentro l'area di rigore, quindi da circa 15 metri, un bel sinistro che non ha lasciato campo stavolta al pur bravo Antonio Rosati. Per Falco, numero 10 del Cesena, subentrato nel corso della ripresa, primo gol in questo campionato. Ricordiamo che il Cesena sta giocando dalla fine del primo tempo con l'uomo in più, quindi adesso cercherà di ribaltare la situazione. Sempre in piedi Massimo Drago proprio sotto la nostra postazione, Cesena ancora in possesso di palla con Renzi. Sentirete in sottofondo la spinta degli oltre 10.000 spettatori dello stadio Dino Manuzzi. Siamo al 35° minuto, Cesena 1, Perugia 1. Studio in ottima condizione di forma, non perdeva da 4 giornate. Cesena in vantaggio al 44° minuto con Camillo Ciano, dunque cambia ancora il parziale, situazione completamente capovolta. Siamo, come detto, al 44°, Cesena 2, Perugia 1, ha segnato Ciano. A te la linea. A Cesena siamo nell'ultimo dei 3 minuti di recupero concessi dal direttore di gara, mancano esattamente 30 secondi. Questa dunque la nuova situazione, Cesena 2, Perugia 1. Il forcing dei padroni di casa dunque ha prodotto il risultato sperato per i romagnoli. In gol al 44° del secondo tempo con Camillo Ciano. C'è stato un lungo cross dalla sinistra, il colpo di testa ravvicinato dell'attaccante del Cesena Ciano. Ci sono qui anche le responsabilità in qualche modo del
portiere del Perugia Rosati, colpo di testa dicevamo da non più di 4-5 metri, pallone che è terminato sotto la traversa per Ciano, sesto gol in questo campionato, ed arriva il fischio di chiusura del direttore di gara. Dunque il finale dallo stadio Dino Manuzzi, Cesena batte Perugia 2-1. Studio.